Lenta, attenta, segnali la data sull'agenda e tenta e oggi ne sono 30 Auguri che ha pette d'oro, I love you Danielito, buon compleanno Danielito Non sono amare con l'infraditto, non ha la musa che ha più aggredito Ciao Dani Siamo facendo una notata nel centro dello scogli degli innamorati Per farti i miei più cari auguri per questi tuoi 30 anni Auguri Dani Tanti auguri a te, tanti auguri a te Guardi nato Poi volevo dire, ma quelli sono tanti, se ne picco un paio, mica se ne accorgono E che sarà mai Buon compleanno Dani, ti voglio bene Dani, secondo i ragazzi del campeggio, io e te eravamo fratelli, addirittura gemelli secondo alcuni Loro non ci vedevano bene Però sai che ti dico, se a 30 anni sarò la metà della persona che sei tu oggi, allora sarò una persona fortunata Auguri Dani Il tuo compleanno corrisponde all'ultimo mio giorno in questo posto, quindi doppio giubilo per me, olè olè E tanti auguri, il meglio coordinatore di sempre, lo dico e lo ribadisco, il mio coordinatore è differente, tanti baci Ciao Dani, ti comunico che per i quei 30 anni anche il mio cane è diventato un scherzo Buon compleanno, divertiti che te lo sei meritato, a presto Tanti auguri Daniele da me e da Birba Ehi Dani, tantissimi auguri, quanti ne sono ora? 20, 21, 22, pochissimi dai, sei sempre giovanissimo Ne dimostri molti di meno, eh, nell'età che fai oggi Dai, un abbraccio forte, ci vediamo presto per festeggiare tutti quanti insieme Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Daniele, tanti auguri a te Felice vita, buon compleanno coordinatore, un bacione grazie, viva l'ischietta Un preagno feliz, un preagno feliz, querido Daniele, un preagno feliz Mucha suerte Dani Auguri, ricordi? Ciao socio, innanzitutto buongiorno Scusami se ti accolgo, ti saluto in pigiama e con gli occhiali Ma sappi che sei in assoluto la prima persona con cui parlo stamattina Che dire? Auguri, buon compleanno Passa bene la tua festa con gli schienger Sai che mi manchi E spero che riusciremo a vederci presto A Torino, non so dove Coraggio che da 30 anni sei solo un ragazzino Ti mando un abbraccio forte Ti voglio bene Baci Tanti auguri a te Tanti auguri a te Tanti auguri Daniele Tanti auguri a te Tanti auguri Tanti auguri Auguri, ricordi per i tuoi 30, opto 3 Scusami, anni E ce li spero da toto E niente No, ci vediamo per l'after Piaggia Un bacio, ricordi, e buon compleanno Auguri Auguri, coordinatore Gio Su La vecchiaia sta arrivando Auguri, coordinatore Un bacio grande E mi raccomando stai senza pensieri Anche se hai 30 anni ormai Coordinatore, buonasera Tanti auguri Buon compleanno Dalla metro più bella d'Europa Buon trentesimo compleanno Augurissimi Ciao, coordinator Buon compleanno Anche i miei auguri sono in pigiama Appena sveglia, solo per te E goditi tantissimo Questo traguardo raggiunto Guarditi la festa E sta senza pensieri sempre Ti abbraccio Hola, coordinatore Daniele Feliz anniversario Dall'oceano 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 Buona suerte Tanti auguri A te Tanti auguri A te Tanti auguri Daniele Tanti auguri A te Un compleanno Pieno di felicità I miei migliori auguri Da Cuba Dove mi sono trasferito Notte tempo Ho scappato Dalla Spadara Con tutti i soldi E la cassaforte Di mamma doc Qui attendo Micaela Che dovrebbe arrivare A ore Perché anche lei Ha un discreto Malloppo Che ha rubato Dalla cooperativa Ha stornato E qui sono 6.000 euro Che sono le sue tasche E che dovremo spendere Nei prossimi 20 giorni Qui nell'isola Caraibica Un abbraccio Allora Allora Questo video Lo deve vedere tutto Ok Tanti auguri Coordinato Aguri Ciao Aguri Senza Magli amico Fai gli auguri al mio amico Aguri Ciao Aguri Aguri Della Calabria Guardate Fratello Camo Ciao Ciao Che è il 17 Il tuo compleanno Oggi è il 19 Quando farò là ovviamente Perché adesso Stanno con il mio amico In stazione Mi vado a Milano La vittima A festeggiare E una birra Sarà anche per te Bene Ti faccio i miei più Grandi auguri Un felice Il tuo compleanno Di questi E di altri 100 Sei una persona speciale Della marita Ti porto sempre Nel mio cuore Un abbraccio Tanti auguri Dani Buon compleanno Dlla